Adamina, il catalogo è questo. Oggi farò il testamento. Testamento, articolo primo. Eredità. 70 anni, quanto basta per farmi una domanda che per tutti è banale? Non è banale la domanda, non è banale la risposta, fanno copia. Sono arrivato a domandarmi, come seria domanda, se oggi io sarei disposto ad avere di nuovo 30 anni oppure no. Devo dire che questa domanda io la applico anche a Domine Dio. Mi sono chiesto più volte come faccia Dio a non avere noia, angoscia, con tutta questa eternità davanti. Noia e angoscia sono pressoché la stessa cosa. Si presenta in modo diverso, ma sono pressoché la stessa cosa. Non so neppure se sarei, forse sì, ma occorre risposte, ad avere la fontana dell'eterna giovinezza. È anche stato fatto un celebre film del passato sulla risposta no. Era un film veramente razionale. Non ho detto che la risposta deve essere no, ho detto che deve essere una risposta applicabile a me, così come a Domine Dio. Ecco, questa è la mia introduzione. Ho cominciato come psicanalista a 30 anni, 40 anni fa. Ho cominciato come psicanalista e non ho mai smesso, anche se arrivato a un certo punto ho trovato una soluzione che Freud stesso da molto tempo cercava. Non ho tempo per dimostrare ciò che ho asserito, mai dimostrato. Ossia la soluzione di diventare un operatore del pensiero, un lavoratore del pensiero, quello che con una parola abbreviata usa dire un pensatore, avendo la psicanalisi come una applicazione di questo pensiero. Questo primo paragrafo che ho aperto lo posso intitolare Eredità. Proseguirò poi con alcuni altri paragrafi. Sto per lasciare come eredità quella che chiamo più o meno scherzosamente una discoteca di scritti miei nel corso del tempo. Eredità qui è una parola decisiva. La parola padre, così bene messa in discussione dal mio maestro analista Lacan, introdotto da Freud, reintrodotto da Freud, messa sotto giusta crisi da Jacques Lacan, è una parola che in effetti sarebbe priva di tutti i significati, qualsiasi significato, giustamente priva di ogni significato, puro suono, se non derivasse il suo significato dall'eredità. E eredità, come dico io, a babbo vivo, non tutti conoscono questa espressione, a babbo vivo. A babbo vivo vuol dire non solo vivo, vegeto, e neanche mal ridotto, malato, col morbo di Alzheimer, bloccato a letto. C'è anche un'altra eccezione di babbo vivo e l'ho presa da Shakespeare.
a Babbo Vivo vuol anche dire non relire. Relire è finito come tutti gli altri nella guerra civile, come si dice, tutti morti, perché Re Lear aveva abdicato. Chi abdica non ha nulla da lasciare agli eredi. Riguardo all'eredità si pone l'ovvia domanda di chi sono gli eredi. I casi sono solo due. Ci sono quelli che prendono e quelli che non prendono. Non c'è una terza specie. In questo caso, nel caso come quello della mia eredità, quello che ho chiamato la mia discoteca, non ci sono i ladri. Gli eredi sono quelli che prendono. Neanche troppo metaforicamente sono quelli che mangiano. Avere un'idea alimentare dell'intelletto è l'idea più corretta che si possa avere dell'intelletto. Apprendere è prendere. Noi abbiamo tutta una scuola che proibisce la assimilazione di prendere e apprendere. Io sull'onda del certo lessico della logica ho inventato che esiste il modus recipientis, il modo di chi prende, di chi recepisce, di chi ha un percepire come recepire. E lo hanno in pochissimi prendono. Beati coloro che prendono. Testamento articolo 2. Operaio. Il mio secondo paragrafo è intitolato Operaio. Ho detto prima operatore del pensiero, operaio del pensiero, produttore di pensiero. Il lavoro è produttivo. Non accettate, comunque non accetto di distinguere tra la produttività e quella che oggi spiritosamente si chiama la creatività. La creatività è produttività, c'è il passaggio da una materia prima a una materia seconda, che a sua volta potrà dar luogo a altri prodotti oppure essere consumate in quel momento, a seconda dei casi. Il proprio, meglio ancora, non solo il proprio, ma il buono di un pensiero, quale che sia, è che esso sia suscettibile di essere trasformato in un prodotto, cioè in una materia seconda, valere come materia prima per essere portato a materia seconda. Per diventare un operaio, io ho passato molti anni della mia vita in cui ho commesso degli errori. Per esempio, ho fatto il maestro. Era già una modalità di operare contro cui già avevano dato la testa in molti. Lacan in un modo speciale, ma già Freud. L'operaio è uno che produce e un giorno, forse, se ci saranno altri produttori, né più né meno che lui. Non esiste una gerarchia di operai. Se ci saranno altri operai, né più né meno che lui, allora potrà nascere una società operaia. Sull'operaio posso fare questa aggiunta, anche senza dilungarmi. La posizione del lavoratore, dell'operaio, è quella posizione, al momento mi occupo della sola definizione, è quella posizione che risponde alla domanda che ho posto prima, se sarei interessato
ad avere 30 anni con incorporata, diciamo, allegata fontana dell'eterna giovinezza. Nella posizione del lavoratore non c'è noia e non c'è angoscia. È la posizione del lavoratore la posizione della salute, o se volete della soddisfazione. Il lavoro di cui parlo io non stanca. Ricordo un celebre titolo di un racconto intitolato Lavorare stanca. Questo lavoro, il lavoro del pensiero, non stanca, ed è l'unica azione. Ci sono anche altre azioni come quella omicide. Il lavoro non uccide, per esempio. Il lavoro non uccide, non ruba, non inganna e così si via con tutta la serie dei possibili delitti o peccati. Il lavoro è l'unica azione o operazione che assicuri, importante verbo, perché serve alla risposta alla domanda, che assicuri la soddisfazione, e ciò che è dimenticato in generale è che la parola soddisfazione si contrappone a angoscia o noia. Nel nostro mondo al 99% si confonde la soddisfazione con la sedazione. Noi pensiamo di stare bene, ma siamo soltanto sedati. Posso persino aggiungere che in una riga in tutto, forse due, ciò che ho detto, io l'ho semplicemente esteso, ma l'aveva già detto un Freud circa ottantenne, quando ha lasciato scritto che il lavoro, perché lui ha continuato a lavorare fino a un minuto prima di morire, il lavoro era la sua unica soddisfazione. Io ho semplicemente esteso questa osservazione. Non vuole dire la frase di Freud che ho perso tutte le altre soddisfazioni, ma mi è rimasta almeno quella. Dice che è l'unica, qualsiasi cosa si sia in grado, risorse e quant'altro, di fare. La fonte della soddisfazione, esclusiva dell'angoscia, esclusiva della noia, la fonte della soddisfazione è il lavoro. Il lavoro di cui parlo è un lavoro a due, perché per esserci una materia prima e passare a una materia seconda occorre che qualcuno abbia preparato la materia prima. Posso essere stato io, ma può essere stato qualcun altro di cui io prendo la materia prima. Testamento, articolo 3. Pensiero. In fin dei conti la parola pensiero è il mio terzo paragrafo. Non godo buona salute e in fondo non ricevo una grande stima. Cosa intendo con pensiero? Io intendo un pensiero non inferiore a quello di qualsiasi pensatore della storia del pensiero, che risulta da una duplice rivoluzione a partire dal pensiero di Freud. La prima rivoluzione è linguistica, la seconda è costituzionale. Riforma linguistica, se ben ricordo ci sono arrivato nel 92-94, forse 94. La prima rivoluzione, quella linguistica, è consistita nel fare passare ciò che è noto come la parola pulsione in Freud
l'ho fatta passare a una delle leggi universali del moto dei nostri corpi. C'è la gravitazione universale di Newton, c'è una legge di moto dei corpi che sono i nostri, umani, che è una legge non meno universale di quella newtoniana. Ma è occorso fare un passaggio e rivoluzione linguistica dalla parola pulsione alla espressione legge di moto dei corpi. È difficile immaginare, non mi dedico neppure a raccontare, le resistenze che ho incontrate a questa rivoluzione puramente lessicale. Quella che ho chiamato rivoluzione costituzionale è tale perché è interna alla legge di moto di cui parlo e coinvolge la storia del pensiero da quando siamo in grado di avere documenti, ciò che si chiama storia della filosofia, a oggi. Freud, nella sua legge di moto non meno universale della gravitazione universale newtoniana, contempla 4 articoli, un'articolazione di 4 parti, momenti più esattamente, la spinta, la messa in moto, insomma, la fonte, io dico essere il soggetto stesso, alla fine ci sarà la meta, uguale conclusione, logica e cronologica, o anche sinonimo soddisfazione. Il terzo articolo, essendo l'oggetto, apriti cielo, su questa parola oggetto difende, per così dire, la storia intera della filosofia, così come la storia dei nostri guai umani. Quando si tratta di oggetto, diceva Freud, siamo al narcisismo, cioè alla schizofrenia. Io ho fatto un semplice passaggio, però costituzionale, ho sostituito all'oggetto, donde la solita, mi scuso di usare la parola volgare, ma a volte ci vuole, la solita manfrina, che è il nome di una danza piemontese di tanto tempo fa, una danza popolare, detta monferrina, per chi non lo sapesse, da Baleira, della relazione soggetto-oggetto. Un bel giorno mi sono detto non ne posso più e avevo ragione a dirmi che non ne potevo più. Si tratta di sostituire all'oggetto non lo spirito, non l'ideale, catastrofico ideale. Si trattava di sostituire all'oggetto la materia. Io non sono oggettivista, sono materialista. Poi ognuno si vada a vedere che rapporto c'è di ciò che dico col materialismo storico e dialettico di Marx, col materialismo volgare, con altri materialismi ancora. Non faccio nessuna lezione di storia e filosofia. Certo che la sostituzione della materia all'oggetto, ero già in fondo premesso prima, ha la conseguenza, la premessa, consistente nel fatto che la materia di cui parlo è quella che proprio nel mondo del lavoro si chiama la materia prima. Possono essere i profilati metallici, possono essere i mattoni già confezionati, sono materie prime, solo che io ho messo nella materia prima anche il pensiero. Mi si dirà, ma come il pensiero è materia? Certamente materia. Se è suscettibile di essere trasformato in qualcosa di in un prodotto ulteriore, è una materia né più né meno che i mattoni. E infatti la società di cui dirò fra un momento, che chiamo Società Amici del Pensiero, io l'ho anche chiamata una mattoneria. Mi sono già lamentato con me stesso di non essere stato io a inventare la massoneria,
quantomeno ho la soddisfazione di aver inventato la mattoneria. Come produttore io produco mattoni, spesso per settimane e settimane ne produco perfino uno al giorno nel blog Think, che tanti già conoscono. Che materia, passaggio alla materia, dalla materia prima alla materia seconda, comporti più di un partner, almeno due partner, ciò fa parte della produzione di alcunché. Esiste la materia bruta, quella che i greci chiamavano la ide. Ricordo ai tempi del liceo che nessuno riusciva a capire cosa diavolo fosse questa ide. Era una manfrina di Platone. Lui voleva che la materia esistesse a uno stato ancor meno che protoplasmatico. L'esempio che porto per affondare l'idea di una ide è un esempio molto semplice, noto a tutti. L'uva, l'acino d'uva. Per una scimmia, un cane che passa davanti alla vigna, l'acino non ha nessuna forma di esistenza, nemmeno di materia bruta, semplicemente non c'è, gli passa davanti come se non ci fosse. Il giorno che l'acino è da me preso, anche solo con la congettura che fosse commestibile, da quel momento è diventato una materia prima. Che cosa ha fatto dell'acino una materia prima? Il pensiero. Il mio pensiero si è detto, forse si può mangiare. In quel momento l'acino ha l'esistenza di materia prima. Testamento, articolo 4, società. Il mio quarto paragrafo è intitolato Società, detto più estesamente quella che chiamo Società Amici del Pensiero. L'ho già paragonata prima a una massoneria di cui mi intendo pochissimo, ma chiamarla mattoneria sta bene perché i prodotti di pensiero possono benissimo essere analogati a dei mattoni. Anche questa idea di una società di amici del pensiero la lascio in eredità perché, pur essendo ormai assunta da almeno alcune persone, in ogni caso l'ho prodotta io, nulla a che vedere con l'insegnamento da maestro. Il maestro stesso il giorno dopo potrebbe prendere sotto gamba ciò che lui stesso ha prodotto. Nessun operaio farebbe una cosa simile con un suo prodotto. Difenderà il suo prodotto come difenderebbe le sue mani. Giù le mani dal prodotto. Salvo che a coloro che si fanno qualche cosa di questo prodotto. Ma voglio dare un'idea più precisa e forte di questa società amici del pensiero. Adesso non mi fermo tanto su cosa intendo per amicizia del pensiero. Mi basta dire che riconosco dignità a ogni significato comunemente annesso alla parola amicizia, quando non sia amicizia del pensiero. Quando non è amicizia del pensiero, il tradimento è dietro la porta. Aggiungo perfino che questo è un caso in cui non faccio alcuna differenza fra amicizia e amore e ho collegato l'amore al prodotto. Ma c'è qualcosa in più da dire su questa società. Quando si forma questa società? Non si forma come si formano i gruppi. Prima
ci si mette insieme e poi ci si danno dei fini. Io l'ho fatto molto questo e ho perso molto tempo nel fare questo. Ancora adesso ne pago alcuni costi. Perché poi quando prima ci si unisce e poi si vedrà, poi ci saranno sempre quelli che fanno gli astuti, più esattamente gli isterici, dicono di non spingere, che tu, io per esempio, sono lì a persuaderli a fare ciò per cui sono lì, spingerli, ci sentono soffiati sul collo e poi ti ricattano. C'è un altro modo di nascere di questa società. Prima bisogna essere dei produttori. Usando un paragone che considero ancora buono oggi, benché appartenga anche alla tradizione, io ho visto molti contadini, proprietari di vigna e produttori di vino. Fino al produrre il vino lo fanno loro. Dopo essere stati produttori del vino lo portano alla cantina sociale. È la cantina sociale il momento dell'aggregazione sociale. Ma alla cura della vigna, alla vendemmia, a tutto l'enorme, il lungo processo che porta alla produzione del vino, imbottigliamento compreso, questo è il lavoro di ognuno. Questo non toglie che ognuno riuscirà a fare questo lavoro per mezzo di un partner, ma è sempre lui che è un produttore individuale. È alla cantina sociale che c'è società. Ho detto abbastanza. Potrei dire che con questo paragone, riassumo molto del lavoro che ho fatto negli anni. Non ho una concezione contadinesca, agricola, demodea, l'antica, semplicemente a volte questi paragoni servono. Il paragone con il vino l'ho già usato per dire che non c'è niente di più metafisico del vino. Il vino naturale, una volta c'erano dei contadini che volevano farmi a pezzi, perché loro facevano pubblicità al loro vino, come si vede in televisione, perché il loro vino sì che era naturale, non era artefatto. Possibile che non si capisca che non c'è niente di più artefatto, di più metafisico del vino, e l'ho già detto prima, a partire dalla scoperta dell'acino. L'acino, il dato brutto naturale dell'acino, non ha ancora alcuna esistenza, anche se nessuno dubita che esistano quei cosi lì appesi alla vite. Ma assume esistenza a partire dal lato metafisico di un occhio, o meglio di un pensiero, che ha connesso all'acino almeno l'ipotesi cogitativa della sua commestibilità. In questo senso il paragone con la vinificazione è il migliore paragone che continuo a coltivare del lavoro che io, e non solo io, faccio da molti anni. Testamento, articolo 5. Uomo nuovo, uomo vecchio. Questa coppia è linguisticamente di vecchia data, ma penso proprio di averla più che rinfrescata, riveduta, corretta, rifatta, comunque come prodotto anche questo di pensiero. Cosa intendo per l'uomo vecchio? La sua composizione, diciamo, metachimica, ma sarebbe anche giusto dire metafisica,
Noi siamo sempre solo metafisici, anche quando siamo cretini, siamo dei metafisici. Questa è una delle cose che non capisce nessuno. Una bestia non può essere cretina. Solo un uomo che è sempre comunque un metafisico può essere un idiota. Le bestie non sono mai idiote. Nessuna bestia può essere bestia quanto siamo bestie noi. Ecco. La composizione del Nuovo Vecchio è in 4 articoli o in 4 capitoli. Il primo capitolo o articolo è quello che crede, una delle credenze meno sostenibili eppure più sostenute, che crede di avere degli istinti, e in particolare che crede di avere degli istinti sessuali, la famosa concupiscenza. Seconda componente è l'uomo che si è arreso alcuni millenni fa, se i miei ricordi sono esatti, i miei ricordi risalgono all'incirca agli assiro-babilonesi, mi è sfuggito qualche cosa ma io c'ero, è la credenza. Non sto neppure a dire se è peggiore o meno peggio di quella precedente, ma tanto fanno coppia, quindi una credenza grave e sciocca, insostenibile ma sostenutissima, la credenza che l'amore abbia come modello l'innamoramento. E come tutti sanno, l'innamoramento, lo si dice anche correntemente, ma correttamente, l'innamoramento vuole dire perdere la testa. Si dice ho perso la testa per. È vero, vuol dire perdere il pensiero, non ha fatto altro che farmi difensore del pensiero. Freud è nato per essere difensore del pensiero. Noi siamo ancora lì, non solo a perdere la testa con l'innamoramento, ma a sostenere che è questo l'amore. Per fortuna i greci letterati, non filosofi, avevano avuto l'acuto buonsenso di chiamare Eros il dio marigno. Aveva ragione. Tutt'al più poi si distingue fra innamoramenti terreni e innamoramento divino, ma si dice che anche Dio sarebbe innamorato, che il modello dell'amore come innamoramento varrebbe anche per Dio. Terza componente. La terza componente è molto precisa, proprio perché dovrei dedicarle un certo tempo, gliene dedicherò pochissimo. La terza componente è la religione. Ma quando io faccio osservare che lo stesso Gesù Cristo è venuto per abolire la religione, sono 2000 anni che andiamo avanti con la religione. La quarta componente è quella che nei documenti scritti, risale a 26 circa secoli fa, Parmenide, è l'ontologia. La parola ontologia è nata nel recente 600 come parola, non era di Parmenide, ma possiamo retrodatarla fino a 2600 anni fa. Parmenide, Platone, poi tutti gli altri. Allorché ci si accorga che il pensiero è lavoro produttivo, è lavoro su materie prime, è produttivo di frutti, noi qui abbiamo una netta alternativa all'ontologia. L'ontologia è non amica del pensiero in quanto produttivo, in quanto lavoro. L'uomo nuovo di cui parlo è l'uomo che ha rivoluzionato tutti e 4 questi capitoli. È un uomo economico, giuridico e logico. Troppo abbreviatamente, ma almeno ricordo ciò che più volte ho scritto, ossia che il pensiero come scoperto da Freud
e ciò di cui mancava la logica per potersi ritenere completa come logica. Figuratevi se in giro nel mondo psicologico, ma anche psicanalitico, intendono quello che sto dicendo. Niente da fare, lasciate ogni speranza. L'uomo vecchio è anche l'uomo patologico. Parlo proprio di nevrosi, psicosi, perversioni, il peggio di come ci vanno individualmente le cose. Aggiungo, a proposito di uomo vecchio e uomo nuovo, che la psicoanalisi altro non è che un modo, chiamiamolo metodo, chiamiamolo tecnica, di applicare l'uomo già nuovo alla guarigione dell'uomo vecchio. La guarigione dell'uomo vecchio consiste nella caduta dell'uomo vecchio. C'è un dato interessante in questo operare dell'uomo nuovo sull'uomo vecchio. Esso vuole dire che, anzi operare, nel senso che un'analisi è operare, è un operare utilizzando perfino la patologia, persino il peggio della patologia, come materia da rielaborare e, come si dice, non si butta via nulla. Testamento, articolo 6. Jacques Lacan. Passo al paragrafo 6, perché non è solo mio dovere, ma mio piacere ricordare Lacan. Ecco il titolo di questo paragrafo. Mio maestro e analista. Il lavoro, vero lavoro. Lacan ha intitolato le sue opere scritti, ma se le avesse intitolate lavori avrebbe usato solo un sinonimo. E non solo perché per scrivere la mano lavoro, intendiamoci. Da quando ho cominciato, diciamo da 40 anni, pensando a ciò che sto dicendo potrei arretrare di 2 anni, cioè incrementare di 2 anni e arrivare a 42, dal 68 insomma. Il lavoro di Lacan mi è stato, fin dall'inizio, di guida. Ma come? In parte l'ho capito subito, dal primo anno. Il resto è venuto dopo. Perché io ho lavorato sulle, mi pare la parola migliore da usare, ho lavorato sulle incertezze di Lacan. Guardate che anche una certezza è un prodotto di lavoro. Neanche la certezza è una cosa che cade dalle stelle nel nostro cervello. Questo sarebbe solo un pregiudizio. Ho lavorato fin dall'inizio sulle incertezze di Lacan. E la stessa parola certezza ad essa mi ha reso sensibile Lacan stesso quando parlava della certezza dell'atto dell'analista, una certezza da raggiungere. Ebbene, lui aveva 3 incertezze. Si vede che lo sapeva bene che cos'è la certezza. Ne aveva almeno 3 di incertezza. La prima incertezza di Lacan riguarda ciò che lui, da molto tempo già, chiamava il simbolico. Bene, già nel 1969 ho dato per titolo al mio dottorato a Parigi, dottorato di 3° ciclo, intitolandolo Legge simbolica o legge positiva. In esso cominciavo a
farmi all'idea che il simbolico sostantivo lacaniano è l'avversario del giuridico. Ecco, la mia carriera di 40 anni è cominciata da lì, non l'ho mai smessa. In ogni caso, mai e poi mai che Lacan si sia fatto l'illusione che il simbolico erano le idee celesti, il cielo che ci piove, che è la nostra gioia in testa, perché semmai era il cielo di Asterix, quello Asterix che dice sempre la sola cosa che temiamo è che il cielo ci cada sulla testa. Il simbolico lacaniano è un cielo infernale. Poi possiamo continuare a dire che è il superiore di Freud, ma in questo senso Lacan era più avanzato di Freud. Aveva superiore, Lacan ha detto il simbolico, sì, poi bisogna scoprire che cos'era il simbolico come il cielo infernale del pensiero. Seconda incertezza di Lacan riguarda proprio il pensiero. Lacan non parla mai con simpatia del pensiero, non si sente mai sicuro di mettersi dalla parte del pensiero. Tante volte si esprime ironicamente, come fa sull'io, perché poi il pensiero ha un soggetto, e il soggetto grammaticale del pensiero è attivo, non solo grammaticale, agente. Soggetto agente è l'io stesso, anche quando pensa le peggiori. È in questo che Freud è eccellente, perché Freud vede all'opera l'io anche nel peggio della patologia. Questo è scoprire qualche cosa. Terzo, incertezza di Lacan è l'oggetto. Lacan per tutta la sua vita non è andato al di là del parlare del suo famoso oggetto A, che nessuno capisce cosa sia, e tutt'al più nell'auspicare che cada, come si dice, una vecchia storia finalmente cade. Noi sappiamo tutti peraltro che le vecchie storie non cadono mai, ritornano come remake, si ripropongono e dalla patologia in particolare noi lo sappiamo alla perfezione. Nulla nella patologia, nulla si crea e nulla si distrugge, ma tutto si trasforma soltanto. Ossia, fra 10 anni staremo male esattamente come stiamo male oggi. Ecco, attraverso le sue non certezze, incertezze, Lacan mi è stato di guida. È bastato che io le cogliessi come incertezze, cioè come lavoro ancora da fare. Testamento, articolo 7, Gesù, Freud. Un settimo e penultimo paragrafo della mia rassegna. Ora che ci penso posso anche chiamarla inventario, perché dopo tutto in ogni eredità si fa l'inventario. Allora, in questo caso diciamo che sto facendo l'inventario della mia eredità. Spero che sia un inventario che non tralascia troppe cose o abbastanza accurato, magari ancora un po' rozzo, non lo so. Gesù Freud. Per questo articolo di inventario ho perso molti amici e non me ne sono fatti di nuovi, diciamo sia a destra che a sinistra, in questo caso non in senso immediatamente politico. Una mia frase è già stata: se è vero che Gesù siede alla destra del Padre, Freud siede alla sua sinistra. L'ho sempre trovato una frase felice. Poi chi vuole mi detesti lo stesso, tanto io non posso impedire. Che cosa hanno in comune Gesù e Freud? Gesù ha fatto l'operazione dell'uomo nuovo, che dicevo prima, una ventina di secoli fa. È la stessa. Non mi mancano i mezzi per la prova e documentazione di questa asserzione. L'uomo nuovo, vedi capitolo 1, 2, 3, 4 toccati prima,
l'aveva già fatta Gesù. Per esempio sull'ontologia, quando dice che l'albero si giudica dai frutti, vuole dire che l'albero non si giudica dall'albero. L'ontologia vuole che l'albero si giudica dall'albero, non si va oltre l'albero. Questo è solo un esempio. Alla produzione dell'uomo nuovo, o se vogliamo, alla riforma costituzionale che metta l'uomo nuovo, aveva già lavorato Gesù, non possiamo dire che gli sia andata molto bene. Passano 18 e mezzo secoli alla produzione dell'uomo nuovo, 1, 2, 3, 4 capitoli, ci si è messo anche Freud. Basta che ci guardiamo in giro per vedere che anche a lui non è andata molto bene. Non potrebbe neppure venirmi in mente di scoraggiarmi per questo bilancio. Non sto a dire per quale ragione non trovo deprimente questo bilancio. Semmai apriremo questo capitolo un'altra volta, ma ho le mie idee a questo riguardo. Testamento, articolo 8, differenza dei sessi. Ultimo paragrafo. Vorrei intitolarlo Sessi, meglio sarebbe dire differenza dei sessi. Anche perché quando l'accento venga posto sulla differenza, tutti i dibattiti sul gender diventano non interessanti, non rivolgenti, non innovatori. Usciti dall'uomo vecchio per il quale noi avremo questi istinti sessuali, che poi vuol dire anche un fabbisogno sessuale. Come abbiamo fabbisogno alimentare, avremo fabbisogno sessuale. Per questo Freud e i suoi colleghi d'università a medicina, mediamente persone abbastanza colte, si divertivano con un detto latino, chissà che si era inventato, che il medico avrebbe dovuto scrivere sul ricettario come consegna alla paziente isterica, e la consegna alla paziente isterica seguiva l'idea appunto di un fabbisogno sessuale ed era la scritta coitus normalis dosim repetator, che ripeta a giuste dosi il coito normale, allora starà bene. Me li vedo rotolarsi da ridere questi studenti di medicina. Erano dei veri goliardi, capivano come mettere in ridicolo una cosa buttandoci lì anche quel dosim che proprio in latino non ci sta. Fuori dall'idea del fabbisogno sessuale, a parte che ci sarebbe qualcosa da ridire anche sul fabbisogno alimentare, è falso che noi mangiamo per fabbisogno, l'anoressia mentale è lì a dimostrarci che è rigorosamente falso che mangiamo per bisogno. Tant'è vero che il fabbisogno alimentare di sali, eccetera, l'avrebbe anche lei, ma preferisce lasciarsi crepare di fame. In questo senso potremmo dire che l'anoressica è l'avvocatessa delle cause perdute. E la perde davvero la causa, o meglio, perde la vita per fare l'avvocatessa della causa perduta. Bene, al di fuori del nostro fanatismo riguardo ai sessi, io arrivo a chiamarlo fanatismo, Freud lo chiamava sopravvalutazione, siamo lì. Allora i sessi restano, la differenza, restano anzitutto, per il resto cioè se la vede ciascuno, senza che nessuno gli soffi sul collo, restano in una funzione di rappresentanza. Allora, di che cosa mai i sessi nella loro differenza assumerebbero la rappresentanza? Assumono la rappresentanza di quello che io prima ho chiamato modus recipientis, c'è uno che riceve, che si lascia fecondare, insomma.
mangio il tuo mattone. In questo senso, nella differenza dei sessi, non ho detto anzitutto la donna, è chiaro che la donna a essere costituita così anatomicamente, quindi nella funzione ricettiva nel senso più materiale della parola, c'è un corpo che penetra in un altro corpo. Ma la funzione recipiente, tanto che poi si parla di recipiente chiuso, ma recipere non richiama anzitutto il contenitore, con quella metafora idiota che sapete benissimo tutti riconoscere. Il recipere è anche benissimo rappresentato dal recipere della terra nei confronti del seme. Solo che, diciamo così, io qui sto parlando di un seme che sarebbe capacissimo di rovesciare i suoi rapporti, diventare lui la terra e la terra che fa il lavoro del seminario. Per questo mi piace molto fare i seminari. Al seminario si semina. Ecco, in questo senso la differenza dei sessi assume la rappresentanza di tutto il modus recipiendis di tutti coloro che sanno essere o avere un partner. Il che vuol dire che se proprio vogliamo, in questa rappresentanza che la differenza dei sessi assume di ogni partnership, se vogliamo valorizzare lessicalmente la parola femminile, ebbene, nella produzione di pensiero, la posizione femminile, ossia recipiente, è la stessa negli uomini e nelle donne. La differenza dei sessi assume la rappresentanza del recipere sia per le donne che per gli uomini. Salta la più fanatica delle idee che femminile riguarderebbe soltanto, come si dice, la metà del cielo. Anzitutto nell'operazione di pensiero, nell'operazione intellettuale che riguarda tutti 24 ore su 24, anche nel sonno. Specie anzitutto nell'operazione intellettuale, metà del nostro lavoro, maschio o femmine che siamo, è femminile, è recipiente, recipiens. Giro filologica.